Si libera la grande Cerca il numero Può colpire, non ci posso credere Un tiro fantastico Possibilità di tiro La conclusione Hanno trovato il gol Può calciare a rete Riconquistare palla nella metà campo avversaria Diventa fondamentale per costruire occasioni da gol E si riparte da un nitto 2 a 0 Supera la linea, gol Capri gustano la rimonta Chissà se ce la faranno Può colpire Un gol pazzesco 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 E per fare un gol così Ci vuole un talento straordinario Non ha avuto fortuna con il suo suggerimento in profondità L'idea del passaggio era giusta Gli è mancata la sensibilità nell'esecuzione del gesto tecnico Il Napoli tenta il tutto per tutto A caccia di un gol in zona Cesarini Prova il tiro È un grande riflesso qui E l'arbitro dice che può bastare Nessuno è riuscito a trovare la vittoria Il pareggio però ci sta D'acqua D'acqua